Forse è un segno vero della vita. Intorno a me, fanciulli con leggeri moti del capo, danzano in un gioco di cadenze e di voci lungo il prato della chiesa. Pietà della sera, ombre riaccese sopra l'erba così verde, bellissime nel fuoco della luna. Memoria vi concede breve sonno. Ora destatevi. Ecco, scroscia il pozzo per la prima marea. Questa è l'ora, non più mia. Arsi, remoti simulacri. E tu, vento del sud, forte di zagare, spingi la luna dove nudi dormono fanciulli. Forza il puledro sui campi, umidi dorme di cavallo. Apri il mare, alza le nuvole dagli alberi. Già l'airone s'avanza verso l'acqua e fiuta lento il fango tra le spine. Ride la gazza, nera sugli aranci. A presto. Ciao, stati.